sarai la mia demigiana dolore certo ma non so che devo fare puoi organizzare l'addio al dobilato e poi oh mio dio io dico Las Vegas strip club Disney World non hai pensato weekend all'ultimo sangue andremo a un fake club saremo noi il fake club ehi sono contenta che sia single voglio avvindiarmici come una cozza su uno scoglio per il ciclo fanny friday è di gran classe questo posto Gesù Megan precipitiamo le amiche della sposa venerdì in prima serata sulla 5